E' un mantello per volare via verso la libertà E' un mantello e potrò sconfiggere il mare Un mantello Io sono Ares, il dio della guerra E sto per distruggere questa città Aiutatemi Mi state dicendo che non c'è nessuna audizione Spero per lei che quella gatta abbia nove vite oppure... L'arme generale Ares, vado a prendere il furgone Patgirl, ho sentito l'allarme Di cosa hai bisogno? Che devo fare? Ho bisogno che tu... Salva tutto quello che puoi Forza, Flash! Cos'è successo al budget? In officina è stata Clayface Avviatrici, seguitemi! Tutte quante a bordo! Ares, ti prego Tu credevi nella pace? Non più adesso! È la guerra, l'ordine naturale dell'universo! Attenzione! Attenzione! No! Ghiaccio! Forza, Oracle! Che cosa vedi? Identifico i punti deboli Starfire, Bumblebee, fate scoppiare il fraliccio! Ghiaccio! Hai, ci sapiamo! E potrò sconficciare il maruantello Destin Super Hero Girls